Il tiro, la parata, il tiro, la parata, il tiro, il tiro, gol! E saliamo tutti sull'arca di Noa, saliamo tutti sull'arca di Noa, l'arca di Noa, c'è posto! Colpo di testa, gol! Ha segnato Teo, ha segnato Teo, gol! È il gol del Santo Natale, è il gol del Santo Natale! Ecco che cosa c'era sotto l'albero! Suso, Suso, tira Alessio, Suso, tira! Perché non tiriamo? Ma perché non tiriamo? Gol! Alessio Romeglioni, gol! Alessio Romeglioni! Alessio! Il gol del capitano ancora! Ancora l'ultimo! Teo Teo palla dentro, che sì, area di rigore, che sì, che sì, prova la metterla in mezzo Croft, come testa, gol! Junior Messias! Ha segnato! Sì, la via del cielo! Guarda il cielo, che si è squarciato d'azzurro! Il Messias! Il Messias! 1-0! 1-0! 1-0! Un po' di testa, parla lì, o che fuori? Gol! A segnata la fauna! No! O che fuori? È lungo là! Lungo là! È uscita la gara! È uscita la gara! 2-3! 2-3! 2-3! Attenzione, pallone dentro! Pepita! Pepita! Potrebbe tirare! Pallone dentro! Il tiro! Gol! Il muciglione! Il muciglione! Il muciglione! Il muciglione! Benirio! Esce Radu, porta vuota... Gol! Gol! Abbiamo battuto il gatto loro! Li abbiamo battuto tutti, Alessio! Grande, Alessio! 2-1 per noi! Musa prepara il cross, bella palla! Gol! Ha segnato la gente a Polizic! USA! Come on, baby! Yes, we get! Yes, we did! Yes, we all! Yes! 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 USA! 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 Yes! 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 Nein! Yes! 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 Wir sind im Jetzt! ifs Bluetooth de Paola Yes! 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 Yes No! Wir sind in Saint Joshua D De lo Feu, De lo Feu contro Maietta, De lo Feu, De lo Feu, salta l'uomo, Dele, punta Dele, punta Dele, punta Dele, se... Yeah! Sainz-Juan! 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 Il cavallino croato! Grandi Deno e Pasalic! Rebic! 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 Il tiro! Goool! La guerra d'Una sotto i nostri occhi! La guerra d'Una sotto i nostri occhi! Ante! Per la guerra d'Una! La guerra d'Una sotto i nostri occhi! La guerra d'Una sotto i nostri occhi! La guerra d'Una sotto i nostri occhi! Grazie a tutti Grazie a tutti 2-1 per noi Grazie a tutti Palla lì in aria Ibra di testa Tonali Goal! Sandro! Meritato! Sandro! Goal! Goal! Ve lo meritate i nostri tifosi Sandro! Sandro! Sandro con la punta salta del piede Sandro! Sandro! ifto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.